La verità è che si deve fare molta attenzione quando si prega, perché si versano più lacrime per le preghiere esaudite che per quelle non accolte. E che mi pare che sono un jukebox? Vogliarci mettete i soldi e io suono? Ah, signore mio, che cosa mi tocca sentire! Giuseppe, è stato il primo! E a me ne passi il principe! Legalo la sepia! Incatenalo! Chiudici la porta a caver! Stoccati le gambe! Facci vedere il corpo! Ma la sola mia la sola! Verso la buiù è l'unica soluzione! E' pure di mica mica! Appena mia madre e mio cuore attaccavano la gorilla, io me ne scappavo subito dalla nonna, sai? Che c'è? In chiesa non si fuma ora? Vabbè, ma tanto questa non è una chiesa, va bene, è una drotta! Questi sono i figli di Catrina! Le famiglie devono stare unite! Guarda, guarda, guarda questa treccia lunga, morbida, betta! Guarda, guarda, non c'era una chiesa italiana, no? E' tutta ad un tratto! Mariuccia Cancio! La vedi ora! La figlia mia non si riconosce più! Grossa! Lorda! Scarnigliata! Peppuccio! Aveva la pigna del pagione! E io mi vedi dubbito schiava! Peppuccio di giorno stava con me! E poi la sera se ne tornava a casa la sua moglie! E mi ha preparato impazzire! Siamo uomini, santozza mia! Prima di giudicare e sentenziare, bisogna passarci delle cose! Maria si era fatta pepola! E io perciò me sono fatto lupo! O rosa fuggida e dolcioria, o genio candido spruzzato d'oro! Fiore freschissimo, o rosa mia, accogli il pallido del nostro amor! Tu che digeri da caverna in seno, scolpivi il nobile patto d'amor! Tra cento ostacoli concedi almeno, che della grazia serviamo il fior! O rosa fuggida, che dolcioria, oggi il mio pallido spruzzato d'oro! Grazie a tutti!